Ciao a tutti raga, allora so che manco da un bel po' di tempo, circa 4 mesi se non sbaglio, sul canale e per questo vi chiedo scusa perché voi vedete me, però io non sapevo cosa portare per il fatto che ho detto nei video precedenti ho detto se mi consigliare qualcosa nei commenti, però nessuno mi ha consigliato e non l'avevo fatto, volevo portarvi un video sui gatti per macerare gatti, però non ho potuto perché sto su però ora faccio una storia di amore che te rompe il corazón e mucha pasión poi andate a seguire la mia sorella e vedetevi faccio vedere la famiglia detto questo credo che mi capito tutto lasciate questo video alla vostra ragazza e consigliatemi cosa devo fare per questo video voglio chiamare almeno 20 like se non 20 like a 35 iscritti a 35 iscritti facciamo una top 10 e o farò qualche e condividetele su tutti i vostri siti così aumentiamo e detto questo siete prima di vedete il video, ciao.